Vorrei che fosse chiaro che noi non abbiamo una posizione pregiudizialmente ideologica sul tema della giustizia, anzi è una grande questione su cui è giusto che i cittadini approfondiscano, si interrogano e si crei anche un'opinione pubblica attorno ad alcune questioni. Siamo però sbalorditi di come la Lega di Matteo Salvini e di Luca Zaia utilizzino i consigli regionali di molte regioni, tra cui il Veneto, la Lombardia, l'Umbria, quelle dove insomma la Lega ha più consenso, per piegarli alle necessità tutte di propaganda del loro capo politico nazionale. In questo momento è in discussione a Roma nel governo, che ha già votato all'unanimità una prima bozza, una riforma generale della giustizia proposta dal ministro Cartabia. Noi pensiamo che i partiti politici, quelli seri, quelli responsabili, quelli che vogliono dare una mano a questo Paese a uscire dalla stagnazione, dentro il Parlamento e dentro il governo abbiano tutti gli strumenti per offrire un sistema di giustizia più efficace. Le cose che stiamo vedendo in Consiglio regionale oggi sono inaccettabili dal punto di vista sia democratico che istituzionale. La nostra posizione è quella di far votare i cittadini italiani su un tema molto sentito, che è quello della giustizia giusta. Quello che vediamo in aula è il classico dibattito dove il PD cerca in tutti i modi di impedire agli italiani di votare. Abbiamo visto che ormai c'è un'allergia per quello che riguarda la sinistra per far andare a votare i nostri concittadini. Lo vediamo sulle politiche, lo vediamo anche sui referendum. Si va a contestare quello che è uno strumento che è previsto dalla nostra Costituzione, cioè proprio di far votare i consigli regionali per indire un referendum. Se adesso al PD non va bene nemmeno la nostra Costituzione per quello che riguarda proprio i quesiti referendari, mi dispiace per loro, ma noi abbiamo intenzione di far votare il popolo italiano su un tema molto sentito, cioè la giustizia giusta. E forse è meglio mettersi d'accordo prima in una sentenza civile tra le parti che piuttosto entrare nella porta di un tribunale, perché non si sa mai come se ne viene fuori in questo paese.